Il cuore del cipresso. Capitolo 27 di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitate il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Roma, gennaio 2008. Mirice di Giovanni Pascoli. Capitolo 27. Il cuore del cipresso. O cipresso, che solo è nero stacchi dal vitreo cielo sopra lo sterpeto irto di cardi e stridulo di biacchi. In te sovente, al tempo delle more, odono i bimbi un pispillio secreto come d'un nido che ti sogni in cuore. L'ultima cova. Tu canti sommesso mentre s'allunga l'ombra taciturna nel tristo campo, quasi ermo cipresso, e la ricerchi tra quei bronchi un'urna. Più brevi giorni, e l'ombra ogni dì meno s'indugia e cerca irrequieta al sole, e il sole è freddo e pallido il sereno. L'ombra ogni sera prima entra nell'ombra, nell'ombra ove le stelle errano sole, e il rovo arrossa e con le spine ingombra tutti i sentieri, e cadono già rogge le foglie intorno. Indifferente oscilla l'ermo cipresso, e già le prime piogge fischiano, ed il libeccio ulula e squilla. E il tuo nido, il tuo nido, ulula forte il vento e turta e ti percuote a lungo. Tu sorgi e resti, simile alla morte. E il tuo cuore, orrida trebbia l'acqua ai miei vetri, e là ti vedo lungo, di nebbia nera tra la grigia nebbia. E il tuo sogno, la terra, ecco, scompare. La neve, muta a guisa del pensiero, cade. Tra il bianco e tacito franare tu stai, gigante immobilmente nero. Fine del capitolo 27.